Sezione prima di Terze Odi Barbare di Giosuè Carducci Questa è una registrazione LibriVox. Tutte le registrazioni LibriVox sono di dominio pubblico. Per maggiori informazioni o per diventare volontari visitate il sito LibriVox.org Sole d'inverno Nel solitario verno dell'anima spunta la dolce immagine etto che frangon si tosto le nuvole della tristezza e sfumano. Già di cerule a gioia rinnovasi ogni pensiero fremere sento mit'intima vita gli spiriti il gelo inerte fentesi. Già dei fantasimi dal mobil vertice spiccian gli affetti memori scendono con rivoli freschi di lacrime giù per l'ombra del tedio. Scendono con murmuri che agli antri chiamano echi d'amor superstiti e con le tizi ad acque che a margini sonni di fiori svegliano. Scendono in limpido fiume di lagano ove le rive e gli alberi e i colli e il tremulo riso dell'aere specchia si vasto e placido tu sulla nobila cima dell'essere tu salio dolce immagine e sotto il candido raggio devolvere miri il fiume dell'anima. Fine della sezione prima di Terze O di Barbare Sole d'inverno Letto da Liber il 22 febbraio 2021 Sezione seconda di Terze O di Barbare di Giosuè Carducce Questa è una registrazione LibriVox Tutte le registrazioni LibriVox sono di dominio pubblico Per maggiori informazioni o per diventare volontari visitate il sito LibriVox.org Primo vere Ecco di braccio al pigro verno sciogliesi ed ancor trema nuda al rigidaere la primavera il sol tra le sue lacrime limpido brilla o l'alage da lor culle di neve i fior si svegliano e curiosi al ciel gli occhietti levano e nel lor guardi divagola una tremula ombra di sogno l'alage nel sonno dell'inverno sotto il candido l'ensuolo della neve i fior sognarono sognarono l'alberori degli splendidi soli e il tuo viso l'alage nell'addormito spirito che sognano i miei pensieri a tua bellezza candida perché mesta sorride tra le lacrime la primavera o l'alage fine della sezione seconda di terze o di barbare primo vere letto da liber il 23 febbraio 2021 sezione terza di terze o di barbare di giosuè carducci questa è una registrazione librivox tutte le registrazioni librivox sono di dominio pubblico per maggiori informazioni o per diventare volontari visitate il sito librivox.org egle stanno nel grigio verno purtedra e di lauro vestite nella piattrista le ruinose tombe passa al pelcè il turchino che stilla ancora dalla pioggia avanti al sole lucide nubi bianche egle levato il capo ver quella serena promessa di primavera guarda le nubi e il sole guarda e in ansia la bella sua fronte più ancora che al sole ridon le nubi sopra le tombe antiche fine della sezione terza di terze o di barbare egle letto da liber il 25 febbraio 2021 sezione quarta di terze o di barbare di giosue carducci questa è una registrazione librivox tutte le registrazioni librivox sono di dominio pubblico per maggiori informazioni o per diventare volontari visitate il sito librivox.org canto di marzo quale una incinta su cui scende languida languida l'ombra del sopore l'occupa disciolta giace palpita sul talamo sospiri al labbro e rotti accenti vengono e subiti rossor la faccia corrono tale è la terra l'ombra delle nuvole passa sprazzi sul verde tra il sol pallido umido vento scuote i peschi e i mandorli bianco e rosso fioriti e di fior cadono spira dai pori della glebe un cantico o salienti damarini pascoli vacche del cielo grigie bianche nuvole versate il latte dalle mamme tumide al piano e al colle che sorride verzica alla selva che mette i primi palpiti così cantano i fior che si risvegliano così cantano i germi che si movono e le radici che bramose stendonsi così dall'ossa dei sepolti cantano i germi della vita e degli spiriti ecco l'acqua che scroscia e il tuon che brontola porge il capo il vitel dalla stalla umida la gallina scotendo l'ali strepita profondo nel verzier sospira il cuculo ed i bambini sopra l'aia saltano chinatevi al lavoro validi omeri schiudetevi agli amori o cuori giovani impennatevi ai sogni ali dell'anime irrompete alla guerra rautesi turbidi ciò che fu torna e tornerà nei secoli fine della sezione quarta di terze o di barbare canto di marzo letto da liber il 25 febbraio 2021 sezione 5 di terze o di barbare questa è una registrazione librivox tutte le registrazioni librivox sono di dominio pubblico per maggiori informazioni o per diventare volontari visitate il sito librivox.org terze o di barbare di giosuè carducci cerilo non sotto ferrea punta che strida solcando maligna dietro un pensier di noi all'aride carte bianche sotto l'adulto sole nel palpito mosso da venti pelarghi campi aprici lungo un bel corred'acqua e nasce il sospire dei cuori che perdesi nell'infinito nasce il dolce penoso fior della melodia qui brilla il maggio effuso nell'aere dorato di rose brillano gli occhi vani dormon ne petti i cuori dormon i cuor si drizzan le orecchie facili quando strilla la variopinta nota della gioconda ode le muse lara dal verde vertice bianca sul mare alcmane guide virgine i cuori voglio con voi fanciulle volare volare alla danza come il cerilo vola tratto dalle alcioni vola con le alcioni tra l'onde schiumanti in tempesta cerilo purpureo annunzio di primavera fine della sezione 5 letto da marzia maria nera sezione sesta di terze o di barbare questa è una registrazione librivox tutte le registrazioni librivox sono di dominio pubblico per maggiori informazioni o per diventare volontari visitate il sito librivox.org peverdi colli da cieli splendidi e nei fiorenti campi dell'anima delia a voi tutto è una festa di primavera lungi le tombe voi dolce madre chiaman due parvole voi dolce suora le rose chiamano e il sol vi corona di lume divino amico la bruna chioma lungi le tombe lontana favola per voi la morte salite il tramite degli anni e con citara d'oro ebbe serena vacenna all'alto giù nella valle freddi dal turbine noi vi miriamo ridente a scendere e un raggio del vostro sorriso frangene le biepigre all'autunno fine della sezione sesta di terze o di barbare saluto d'autunno letto da Faber-Castell il primo marzo 2021 sezione 7 di terze o di barbare questa è una registrazione LibriVox tutte le registrazioni LibriVox sono di dominio pubblico per maggiori informazioni o per diventare volontari visitate il sito LibriVox.org terze o di barbare di Giosuè Carducci le due torri Asinella io d'Italia dal cuor tra impeti dinni balzai quando l'alpi di barbari snebbiarono e sul populeo po' pel verde paese i carrocci tutte le trombe reduci suonavano Garisenda Memore sospirai sorgendo e la fronte io piegai sulle ruine e sulle tombe Irnerio curvo tra i gran volumi sedeva e di Roma la grande lento parlava al palvesato popolo Asinella Bello di maggio il dì ch'io vidi sul ponte di Reno passar la gloria libera del popolo sangue di svevia e te chinare la bionda cervice all'ondeggiante rossa croce italica Garisenda triste mese di maggio che intorno al bel corpo di Melda cozzar le spade dei fratelli e corsero lunghi quaranta giorni le furie civili crollando tra il vasto sangue e l'ardue torri in polvere Asinella Dante vidi o levar la giovine fronte a guardarci e come su noi passano le nuvole vidi su lui passar fantasmi e fantasmi ed intorno premergli tutti i secoli d'Italia Garisenda Sotto vidimi il Papa venire con l'imperatore l'una all'altro impalmati e, o me misera in suo giudicio Dio non volle che io ruinassi su Carlo V e su Clemente VII Fine della sezione 7 Letto da Marzia Marianera Sezione ottava di Terze A.O. di Barbare Questa è una registrazione LibriVox Tutte le registrazioni LibriVox sono di dominio pubblico Per maggiori informazioni o per diventare volontari visitate il sito LibriVox.org Letto da Pierre Terze Odi Barbare di Giosuè Carducci Miramar O Miramare alle tue bianche torri attediate per lo cel piovorno fosche con volo di sinistri augelli vengon le nubi O Miramare contro i tuoi graniti grigie dal torvo pelago salendo con un rimbrotto d'anime cruciose battono l'onde Meste nell'ombra delle nubi a golfi stanno guardando le città turrite Muggia Muggia e Pirano ed Egida e Parenzo gemme del mare e tutte il mare spinge le muggianti collere a questo bastion di scogli onde t'affacci alle due viste d'Adria rocca d'Asburgo e tona il cielo nabresina lungo la ferrugigna costa ed i baleni trieste in fondo coronata al capo leva tra il nembo d'E come tutto sorridea quel dolce mattin d'aprile quando usciva il biondo imperatore con la bella donna a navigare a lui dal volto placida raggiava la maschia possa dell'impero l'occhio della sua donna cerulo e superbo iva sul mare addio castello dopo i felici giorni nido d'amore costruito in vano altra sugli ermi oceani rapisce aura gli sposi lasciano le sale con accesa speme istoriate di trionfi e incise di sapienza Dante e Goethe al sire parlano in vano dall'animose tavole una spingera attrae con vista mobile sull'onde e cede e lascia aperto a mezzo il libro del romanziero o non d'amore d'avventura al canto fia che l'accolga e suono di chitarre là nella spagna degli azzechi quale lunga su l'aure vien dalla trista punta di salvore negna tra roco piangere dei flutti cantano i morti veneti o le vecchie fate istriane hai mal tu sali sopra il mare nostro figlio d'Asburgo la fatal Novara te con le rinni sale oscura e al vento apre la vela vedi la sfinge tramutarsi sembiante a te davanti perfida arretrando è il viso bianco di Giovanna pazza contro tua moglie è il teschio mozzo contro te ghignante d'Antonietta con i putri di occhi in te fermati è l'irta faccia gialla di Monteziuma tra boschi in mani d'agavi non mai mobili ad aura di benigno vento sta nella sua piramide vampante livide fiamme per la tenebra tropicale il dio Huitzilopohtli che il tuo sangue fiuta e navigando il pelago col sguardo urla vieni quant'è che aspetto la ferocia bianca strusse mi il regno ed i miei templi in franze vieni devota vittima o nepote di carlo quinto non io gli infami avoli tuoi di tabbe marcenti o arsi di regal furore te io voleva io colgo te rinato fiore d'asburgo e alla grand'alma di guatimosino regnante sotto il padiglion del sole ti mando in feria o puro o forte o bello massimiliano fine della sezione ottava sezione nona di terze o di barbare questa è una registrazione LibriVox tutte le registrazioni LibriVox sono di dominio pubblico per maggiori informazioni o per diventare volontari visitate il sito LibriVox punto org Roma nell'air tuo lancio l'anima al terra volante accogli o Roma e avvolgi l'anima mia di luce non curioso a te delle cose piccole io vengo chi le farfalle cerca sotto l'arco di tito che importa a me se l'irto spettral vinattier di stradella mesce in montecitorio cieli all'obrog e ambagi e se il lungi operoso tessitore di biella si impiglia dentro le reti sue cingimi o Roma d'azzurro di sole mi illumina o Roma raggia divino il sole pelarghi azzurri tuoi e i benedici al fosco vaticano al bel quirinale al vecchio capitolio santo tra le ruine e tu dai sette colli protendi o Roma le braccia all'amor che diffuso splende per laure chete o talamo grande solitudini della campagna e tu soratte grigio testimone in eterno monti d'alba cantate sorridenti l'epitalamio tuscolo verde canta canta irriguativoli mentre io dal genicolo ammiro l'immagine dell'urbe nave immensa lanciata ver l'impero del mondo o nave che attingi con la poppa all'alto infinito varca misteriosi lidi l'anima mia ne crepuscoli a sera di gemme o candore fulgenti tranquillamente lunghi sulla flaminia via l'ora suprema calando con tacita ala mi sfiori la fronte e ignoto io passi nella serena pace passi ai concili dell'ombre rivegga gli spiriti magni dei padri conversanti lunghe sul fiume sacro fine della sezione nona di terze o di barbare roma letto da faber castell il primo marzo 2021 sezione 10 di terze o di barbare questa è una registrazione libri vox tutte le registrazioni libri vox sono di dominio pubblico per maggiori informazioni o per diventare volontari visitate il sito libri vox punto org terzio di barbare di giosue carducci su monte mario solenni in vetta monte mario stanno nel luminoso cheto aere i cipressi e scorre al muto per i grigi campi mirano il tebro mirano al basso nel silenzio roma a stendersi e in atto di pastor gigante su grande armento vigile davanti sorge san pietro mescete in vetta luminoso colle mescete amici il biondo vino e il sole vi si rifranga sorridete o belle di man morremo morremo e sempre faticosa intorno dell'almo sole volgerà la terra mille sprizzando ad ogni istante vite come scintille vite in cui nuovi fremeranno amori vite che a pugne fremeranno nuove e a nuovi lumi canteranno gli inni dell'avvenire e voi non nati alle cui man la face verrà che scorse dalle nostre e voi disparirete radiose schiere nell'infinito addio tu madre del pensier mio breve terra e dell'alma fuggitiva quanta d'intorno al sole girerai perenne gloria e dolore finché ristretta sotto l'equatore dietro i richiami del calor fuggente l'estenuata prole abbia una sola femmina un uomo che ritti in mezzo a rudere i demonti tra i boschi lividi con gli occhi vitri e te vegan sull'immane ghiaccia sole calare fine della sezione 10 letto da marzia marianera sezione undicesima di terze o di barbare questa è una registrazione LibriVox tutte le registrazioni LibriVox sono di dominio pubblico per maggiori informazioni o per diventare volontari visitate il sito LibriVox.org tal mormoravi possente e rapido sotto i romani ponti o verde adige brillando dal limpido gorgo la tua scorrente canzone al sole quando doacre dinanzi all'impeto di Teotorico cesse e tra l'erolo e cidio passavano sui carri diritte bionde le donne a male entro la bella Verona o dinici carmi intonando raccolta al vescovo intorno l'italica plebe sporgea la croce supplici a goti tale dai monti di neve rigidi nella diffusa letizia argentea del placido verno o fuggente infaticato mormori e vai sotto il merlato ponte scaligero tra nere moli tra squalli di alberi ai colli sereni alle torri onde abbrunate piangono le insegne il ritornante giorno funereo del primo elettore dall'italia francata tu adige canti la tua scorrente canzone al sole anch'io bel fiume canto e il mio cantico nel picciol verso raccoglie i secoli e il cuore al pensiero balzando segue la strofe che sorge e trema ma la mia strofe vanirà torbida negli anni eterno poeta o adige tu ancora tra le sparse macerie di questi colli torriti quando sulle rovine della basilica di Zeno al sole sibili il colubro ancor canterai nel deserto i tè d'insonni dell'infinito fine della sezione undicesima davanti il castelvecchio di Verona letto da Faber-Castell il primo marzo 2021 sezione dodicesima di Terza O di Barbare questa è una registrazione LibriVox tutte le registrazioni LibriVox sono di dominio pubblico per maggiori informazioni o per diventare volontari visitate il sito LibriVox.org letto da Pierre Terze O di Barbare di Giosuè Carducci da Desenzano a Gino Rocchi Gino che fai sotto i felsine e i portici? mediti come il gentil fior dell'Ellade domero al canto e allo scalpel di Fidia lieto sorggesse nel mattin dei popoli? dall'asinella gufi e nibbi stridono invidiando e i cari studi rompono fuggi dè fuggi da codeste tenebre e al tuo poeta o dolce amico vientene viene qui dove l'onda ampia dell'idio lago tra i monti azzurreggiando palpita vieni con voce di faleuci chiamati Sirmio che ancor del suo signore allegrasi vuole manerba a te rasene istorie vuole muniga atti che fole in tessere mentre sui merli barbari fantasimi armi ed amori con il vento parlano ascoltiam sotto alla creonte a pergola o alla platonia verde ombra dei platani freschi votando gli innovati calici che la riviera del suo vino in porpora dolce tra i vini udir lontane storie datavi mentre il divo sol precipita e le pie stelle sopra noi viaggiano e tra l'onde e le fronde l'aura mormora essi che queste amene rive tennero te come noi bel sole un dì goderono o ti gittasser belve umane un frenito dalle lacustri palafitte o agili veneti all'onda le cavalle dessero trepide fredda nel mattino roseo o col tirreno lituo segnassero nel mezzogiorno le pietrose acropoli Gino ove inteso le vittorie eretiche o dalle dace glorioso il milite invigilozio l'aquile romule sul lago affisse ricantando Cesare Ivi in fremente selva desiderio agitò a caccia poi cignali ed aini fermo il pensiero alla corona ferrea fulgide in Roma per la via de Cesari Gino ove il giambo di Catullo rapido l'ala aprì sovra la distesa cerula lesbia chiamando tra l'odor dei lauri con un saliente gemito per l'aere Ivi il compianto di lombarde monache salmodiando ascese ver la candida luna e la requie mormorò sui giovani pallidi stesi sotto l'asta francica e caleremmo noi venite pallida progenie a voi tra cigli torva cura infoscasi ed all'angusto petto il cuore fumiga noi nella vita esercitammo il muscolo e discendemmo grandi ombre tra gli inferi gino qui sotto anacreonte a pergola o alla platonia verde ombra dei platani qui tra i bicchieri che il vin fresco in porpora degna risposta meditiamo versa sicero la notte sovra il piano argenteo muove da sirmio una canora immagine giù via per l'onda che soave mormora riscintillando e al curvo lido infrangesi fine della sezione dodicesima sezione tredicesima di terze odi barbare questa è una registrazione LibriVox tutte le registrazioni LibriVox sono di dominio pubblico per maggiori informazioni o per diventare volontari visitate il sito LibriVox punto org letto da Pierre terze odi barbare di Giosuè Carducci Alessandria a Giuseppe Regaldi quando pubblicò l'Egitto nell'aula immensa di Lussor sul capo roggio di Ramse il mistico serpente si bilò ritto e il vultore a sinistra volò stridendo e dall'immenso serapeo di Menfi qui stanno a guardia sotto il sol candente seicento sfingi nel granito argute api mugio quando dai verdi immobili papiri di Mareoti al livido deserto sonò tacendo l'aura intorno questo greco peana ecco venimmo a salutarti Egitto noi figli delle con le cetre elaste tebe dischiudi le tue cento porte ad Alessandro noi radduciamo a giove ammone un figlio che i riconosca questo caro alunno della tessaglia questa bella e fiera stirpe d'achille come odoroso laure tondeggia lui la chioma la sua rose a guancia parte empe in fiore ane grandocchi il sole ca olimpia ride ad elegeo la radiante in viso pace diffusa se non quanto bianche nuvole i sogni passan vi di gloria e poesia eide la grecia alla vendetta balsa le onda l'aspra testa la falange sgomina carri ed elefanti abbatte satrapi e regi salve alessandro in pace e in guerra iddio a te la cetra fra le burne e dita a te d'argento il fuggi d'arco in pugno presente apollo a te i colloqui di stagira i baci a te coserti delle ione donne a te la coppa di lieo spumante a te l'olimpo l'isippo in bronzo ed in colori a pelle ti tragga eterno ti sollevi a tene quei teletorvi demagoghi dire al partenone noi ti seguiamo il nilo in vano culta i dogmi e il capo alla possanza nostra noi farem pace qui tra i numi e al mondo luce comune e se ti piaccia a giocar tigri e linci bacco novello noi verrem cantando te duce in riva al sacro gange i sacri canti domero tale il peana degli acchei sonava e il giovin duce liberato il biondo capo dall'elmo in fronte alla falange guardava al mare guardava al mare e l'isola di faro innanzi attorno il libico deserto interminato dal sudato petto l'aurea corrazza sciolse e gettolla splendida del piano come la mia macedone corrazza stia nel deserto e a barbari e dagli anni regga alessandria disse ed i solchi alle nascenti mura e disegnava per ottanta stadi bianco spargendo sulle flave arene fior di farina tale il nipote del pelide strusse della sua cittade e faro inclito nome di luce al mondo illuminò le vie d'africa e d'asia e non il flutto del deserto urtante e non la fuga dei barbarici anni valse ad omare quella balda figlia del greco eroe alatre industrie alla sua terza vita e la sorgea sollecitando i fati qual la vedesti o pellegrin poeta ammiratore quando fuggendo la incombente notte di tirannia pien dinni il caldo ingegno ivi chiedendo libertà le luce all'oriente e sulle tombe riturbanti in sculte star la colonna di pompeo vedesti come la forza del pensier latino sul torbidevo o dell'egitto le speranze ivanti nel tuo volume vivano o poeta oggi tifone l'ire del deserto agita espira sepolto siri il latratore a nubi morde ai calcagni la fuggente europa e chiama avanti bestiali nubi alle vendette ai vecchia europa che sul mondo spargi di requieta debolezza tua come la triste fisa l'oriente sfinge sorride fine della sezione tredicesima sezione 14 di terze o di barbare questa è una registrazione librivox tutte le registrazioni librivox sono di dominio pubblico per maggiori informazioni o per diventare volontari visitate il sito librivox.org letto da francesca roma terze o di barbare a una bottiglia di valtellina del 1848 e tu pendevi tralcio dai retici balzi odorando florido al murmure dei fiumi dall'alpe volgenti ceroli in fuga spume d'argento quando l'aprile dita la gloria dal por ideva fino allo stelvio e il popol latino si cinse sull'Austria cingol di cavaliere e tu nel tino bollivi torbido prigione quando dita lo spasimo ottobre fremeva e chiavenna orrezia forte schierò a vercea sessanta ancora di morte libera petti assetati a inau gli aspri animi contenne e i cavalli dell'istro ispidi in vista dei tre colori rezzia salute di padri liberi figlia ed a nuove glorie più libera e bello al bel sole dell'alpi mescere il nobil tuo vincantando cantando i canti dei giorni talici quando ai tuoi passi correano i popoli splendea tra le nevi la nostra bandiera sopra l'austriaca fuga ai noti cantilievi ombre sorgono quei che anelando vittoria caddero sia gloria o fratelli non anche l'opera del secol non anche piena ma nei vigliardi vige il vostro animo il sangue vostro ferve nei giovani o italia daremo in altre alpi inclita i venti la tua bandiera fine della sezione 14 14 sezione 16 di terze o di barbare e cantici nel mar morenti lontano Genova, al vespero lunare dal suo arco marmoreo di palaggi. Fine della sezione sedici Sezione sedici di Terze O di Barbare Questa è una registrazione LibriVox. Tutte le registrazioni LibriVox sono di dominio pubblico. Per maggiori informazioni o per diventare volontari, visitate il sito LibriVox.org Letto da Francesca Roma Terze O di Barbare di Giosuè Carducci Scoglio di quarto Breve nell'onda placida, avanzasi striscia di sassi. Boschi di lauro frondeggiano dietro, Spirando effluvi e murmuri nella sera. Davanti, larga, nitida, candida, splende la luna. L'astro di venere sorridele presso, e del suo palpito lucido tinge il cielo. Par che da questo nido pacifico, in piccio legno l'uomo debba muovere secreto a colloqui d'amore, Leni sui zeferi, la sua donna fisa guatando l'astro di venere. Italia, Italia, donna dei secoli, Dei vati e dei martiri donna, Inclita vedova dolorosa. Quindi il tuo fido, mosse cercandoti pei mari, Al collo leonino avvoltosi il poncio, La spada di Roma, alta sull'omero bilanciando, Stiegari baldi. Ceti venivano a cinque, a dieci, Poi dileguavano, drappelli oscuri nell'ombra, I mille vindici del destino, Come pirati che a preda agissero. Ed a te occultigivano Italia, Per te mendicando la morte al cielo, al pelago, Ai fratelli, superba, Ardeva di lumi e cantici, Nel mar morenti lontano Genova, Al vespero lunare, Dal suo arco marmoreo di palaggi. Fine della sezione sedici. Sezione diciassettesima di Terze a Odi Barbare Questa è una registrazione LibriVox. Tutte le registrazioni LibriVox sono di dominio pubblico. Per maggiori informazioni o per diventare volontari, visitate il sito LibriVox.org Letto da Pierre Terze Odi Barbare di Giosuè Carducci Courmayeur Conca, in vivo smeraldo tra foschi passaggi di schiusa, O Pia Courmayeur, ti saluto. Te, dalla gran giurassa, Dall'ardo agrivo la bella, Il sole più amabile arride. Blandi misteri, A te su boschi d'abete imminente, La gelida luna diffonde, Mentre col fiso alborda Gli ermi ghiacciai Risveglia fantasime Ed ombre moventi. Te, la vergine d'ora, Che sa le sorgive de' fonti E sa delle gentile cune Cerula in riga E canta Gli arcani e la canta Dell'alpi e i carmi De' popoli e larmi. De la valanga al tuon Dall'orrida bremvar in trona E rotola giù per neri antri Sta sul verone Infior la vergine E tende lo sguardo E i verni passati ripensa Ma da pendenti prati Di rosso papavero allegri Tra gli orzi e le segali bionde Spicca la lauda Il volo Trillando l'aerea canzone Io medito i carmi sereni Salve, o Pia Courmayeur Che l'ultimo riso d'Italia Al pie del gigante dell'alpi Rechi soave Te, datrice di posa e di canti Io reco nel verso d'Italia Va su tuoi verdi prati L'ombria delle nubi fuggenti E va su miei spiriti la musa Amo al lucido e freddo mattin Da tuoi sparsi casali Il fumo Che ascende e s'avvolge Bigio al bianco vapor Dall'are dei monti fumante Nel cielo divino Si perde l'anima In lento error Vien dalle compiante memorie E attinge L'eterne speranze Fine della sezione Diciassettesima Sezione diciottesima Di Terza Odi Barbare Questa è una registrazione LibriVox Tutte le registrazioni LibriVox Sono di dominio pubblico Per maggiori informazioni O per diventare volontari Visitate il sito LibriVox.org Letto da Pierre Terze Odi Barbare Di Giosuè Carducci A Margherita Regina d'Italia Il liuto E la lira Quando la donna sabauda Il fulgido sguardo Al liuto reca E sul memore ministro D'eroi cilai La mano E l'inclita fronte piega Commove Un consuo spirito L'agi di corde E dal seno concavo mistico La musa De tempi che furo Sale Aspersa di faville d'oro E un coro E un canto di forme aeree Quali già vide La Ligier Movere Ne giri D'armonica Stanza Cinge L'italica Margherita Io Dice Luna Cui la cesaria In onda bionda Gli omeri nivei E gli occhi natanti Nel lume dell'estasi Chiedono le sfere Io son regina Dice La nobile canzone E i cieli volai Dall'anima di Dante Quando egli nel maggio Angeli e spiriti lineava Io del Petrarca Sovra le lacrime passai Tingendo d'azzurro l'aere E accesi corone di stelle In sull'aurea treccia d'avignone Non mai più alto sospiro D'anime surse dal canto Di te le laudi A due leverò Che l'Italia Poeti massimi Rivelaro A me la terra piace Nel cantico Una seconda Balzando applaude Con l'asta e lo scudo E dall'elmo Fosca fuggia venti La criniera Piace Se lampi d'acciaio Solcano Se ferra I nembi Rompono l'aere E cadono Le insegne Davanti al flutto E all'impeto De cavalli A cui la morte teme Non ridono Le muse in cielo Quaggiù le vergini Avanti Savoia Non anche tutta Desti La bandiera Al vento La sirventese Sono A me l'aquila Che da superga Rivola Al tevere E il folgo Ristringe Severa Dritta Nell'iride Tricolore Ed io La terza Dice Di mammole Viole Un cerchio Tessendo E semplice Di rose Ligustri Il sembiante Ombra Sotto la castanea Chioma La pastorella La pastorella Sono Di facili Amori E sdegni Danze E tripudi Non più Rendo Gli echi Una nube Va Di tistizia Sulla terra A te Da verdi Muggianti Pascoli Da biondi Campi Dalle pomifere Colline Da boschi Sonanti Di scuri E dal fumo De tuguri Io Reco Il blando Riso De parvoli Di spose Figlie Reco Le lacrime E i cenni De capi Canuti Che ti salutano Pia madre Tali O signora Forme Fantasimi A voi D'intorno Cantando Volano Dal vago Liuto Alla lira Io li do Di Roma Imperiante Qui Dove L'alpi Delle Virgine Cime Più Al sole Diffusa Raggiano La bianca Letizia Da immenso Circolo E cerula Tra l'argento Per i tonanti Varchi Precipita La dora Valle Cercando Italia E sceser Vostri Avi Ferrati Con la Spada E con La bianca Croce Dal grande Altare Nival Gli Spiriti Del Monte Bianco Sorgono Attoniti A udire L'Oquio Di Dante Nei Ritmi Fulgidi Venosa Dopo Cotanto Strazio Barbarico Ponendo Verde Sempre Di Gloria Il Lauro Di Livia Alla Fronte Della Sabauda Margherita A voi Traverso L'Onde Dei Secoli Di due Forti Edri Cantar L'Anima O Figlia E Regina Del Sacro Rinnovato Popolo Latino Fine Fine Della Sezione Diciottesima Sezione 19 Di Terze Odi Barbare Di Giuseppe Carducci Questa è una registrazione LibriVox Tutte le registrazioni LibriVox sono di dominio pubblico Per maggiori informazioni o per diventare volontari visitate il sito LibriVox.org Terze Odi Barbare Colli Toscani Letto da Francesca Roma Colli Toscani e voi pacifiche selve d'olivi alle cui ombre chete stetti in pensier d'amore Tosca vendemmia e tu da grappi vermigli spumanti in faccia al sole tra giocondi strepidi Sole dei giovini anni ridete alla dolce fanciulla che amor mi strappa e rende sposa al toscano cielo Voi le ridete e quella che sempre negarò mi fatti pace ed affetti datele nell'anima Colli Taccete E voi non sussurrate le olivi Non dirle o sol Per anche Tu ogni veggente Pio Coltre quel monte Giaccion Lei forse aspettando Quei miei che visser tristi Che in dolor morirono Ella ammirando guarda la cima Tremarsi nel core Sente la vita e un lieve spirito affiorarle chiome Mentre Laura Montana Calando già il sole D'intorno al giovin capo le agita Il vel candido Fine della sezione 19 Di Terze Odi Barbare Sezione 20 Di Terze Odi Barbare Questa è una registrazione LibriVox Tutte le registrazioni LibriVox sono di dominio pubblico Per maggiori informazioni o per diventare volontari visitate il sito LibriVox.org Letto da Francesca Roma Terze Odi Barbare Terze Odi Barbare Terze Odi Barbare di Giosuè Carducci Convivale Allor cantori diano i re fulgenti con lana d'oro lungo il petto I volghi. I volghi allor giullari Dian con roc e strida suono di mani. Premio del verso che animoso vola dalle memorie all'avvenire, io chiedo colma una coppa all'amicizia e il riso della bellezza. Come ricordo d'un mattin d'aprile puro è il sorriso delle belle, quando l'età fugace chiudere s'affretta il nono lustro, e tra i bicchier che l'amistade infiora vola serena immagine la morte, come a te sotto i platani di lisso, divo Platone. Fine di Terze Odi Barbare di Giosuè Carducci